Il Lupo e l'Agnello Il Lupo sei io, l'Agnello sei tu E il dettaglio che completa il capolavoro? Pensa a lui del motel, l'eroe svizzera Il motel senza la mela non è più, ne va Che sarebbe questo? Il mio marito Come ti chiami di? Leon Begoillon Leon de Paris Ah, Leon de Paris Di queste quattro ti mette a sede Ma non potrebbe dirglielo l'emidesimo? Certo A sede A sede! Che cazzo ci ha messo per te? Burro e pomodoro soltanto Burro e pomodoro? Ma qua non mi riesci a fregarmi A bette devise Non è che ci ha messo il verano più i sorci come nei film di De Cosa? Di Agata Christie Ecco, di Agata Cosa, sì Hitchcock Hitchcock Comunque quello che mangio io devo mangiare pure te Ma che razza di mostro sei? Hai lasciato la bambina nelle mani di quel pazzo assassino Ma non si può scrivere Inghilterra con una R sola, non va Ma non c'è provà, non c'è provà Inghilterra è come guerra, ferro e terra Con una R sola, sino errore Salve, capo Messie, anche te, dove vai? Esci qua Chi è quello? È il mio uomo, Fonzi Sì, è il re dei stronzi Aleo, cammini come la papera Muovite più al culo, no? Aleo, o sai che così tra l'usca e il brusco Sembra più buona? Ma scalzone Ivano, dov'è? L'ho messa al sicuro Devi ringraziare Dio che in casa c'è ancora quel delinquente Altrimenti te la farei tagare cara Tu mi vuoi venire qua perché te faccio comodo, è vero? Allora non è la prova del cianza Mi vieni qua perché io te sei Oh, io sto fermo e tu mi venghi addosso Ma scusa tanto, mi sono distratto, mi dispiace Ma che è distratto? Sono distratto Vabbè! Guarda di che roba Ma andai a messa a moto Ho prestato l'amico mio Ma l'imortacci tua Non mi ammazzare Guarda che tu spacci il cranio se non la pianti di pisciarmi i pantaloni Avanti, vieni fuori, disarmate con le mani in alto Ascoltami Ascolti lei, come mi sa? Io c'ho quattro donne in ostaggio E se lei non me la letta, faccia la strage Voglio la macchina dal pieno Non fa come me? L'Arfa Romeo Rossa Rossa Con la radio Ma come quanti cassi voi? Insomma, avete capito, no? Vi fanno fare un sacco di risate Ricordate, eh? Il lupo e l'agnello Un capone d'oro Hoop! Grazie a tutti.